4, 3, 2, 1, sinistra 5, 80, sinistra 5, 100, sinistra 5, lunga, piena, 100, destra 7, 80, lunga, piena, 100, destra 7, 80, destra 7, su, dosso, 100, destra 6, 70, no, destra 4, secca, destra 6, 70, no, 4, secca, e 70, sinistra 4, piena, 60, pizzica, sinistra 4, paraspetta, destra 4, occhio, e sinistra 4, e pizzica, destra 3, vai, e sinistra 4, piena, 60, sinistra 3, destra 3, vai, 60, destra 6, 60, infine, sinistra 4, vai, per destra 4, 70, pizzica, di nuovo, destra 4, 80, pizzica, di nuovo, destra 4, occhio, questa, occhio, e ammiglia, sinistra 4, e sinistra 5, piena, doppia, 80, pizzica, sinistra 4, secca, 70, sinistra 5, lunga, e 80, aspetta, pizzica, destra 4, vai, per 80, attenzione, il diri, destra 2, e tornante sinistro, 2, tornante sinistro, 70, 70, 70, 70, 80, pizzica, destra 4, 80, aspetta, sinistra 3, per pizzica, tornante destro, buona, destra 4, per tornante sinistro, 70, pizzica, destra 5, 70, dosso, lunghezza 20, destra 3, vai, per pizzica, sinistra 3, 3, vai, per 3, 70, destra 5, per pizzica, sinistra 5, 70, destra 3, occhio, 3, occhio, qua, e 60, a sinistra 1, e 50, destra 4, per sinistra 3, lascia, che diventa 5, doppia, 5, doppia, per destra 3, 7, 70, destra 1, 71, e vai, così, dai, 60, agaccio a sinistra 2, e destra 2, per pizzica, per 2, questa, per pizzica, sinistra 3, per destra 3, e 60, di nuovo, pizzica, destra 3, questa, per agaccio a sinistra 4, per destra 4, diventa 3, dopo 50, pizzica, per sinistra 5, 60, sinistra 4, per destra 4, per destra 4, per destra 3, 40, sinistra 3, pizzica, sinistra 3, vai, piena, 60, destra 3, 8, per sinistra 4, 60, no, sinistra 3, 60, destra 3, occhio, occhio, questa, 3, occhio, occhio, e sinistra 3, per destra 2, per sinistra 3, pizzica, 50, destra 3, secca, 50, pizzica, sinistra 3, occhio, per destra 2, secca, 60, sinistra 3, 60, sinistra 2, 3, 2, 70, destra 3, 70, gaccio a destra 3, vai, 3, vai, 0, aspetta, 50, sinistra 4, 60, tornante sinistra, qua, taglia, destra 3, occhio, sporco, sporco, 60, sinistra 3, vai, 70, destra 2, no, 2, no, questa, e sinistra 4, piena, 60, destra 4, piena, sinistra 5, tornante destro, per sinistra 3, per destra 4, piena, 50, sinistra 2, sfiora dalla casa, 70, addosso, destra 6, 70, rosso, destra 4, apre, e chiude 3, chiude 3, ritardo 3, sinistra 2, alla casa, 2, 70, aspetta, sinistra 4, destra 4, piena, 60, 4, destra 4, piena, 60, no, 3, occhio, per sinistra 5, 60, al palo, sinistra 2, dalla tua, per destra 1, destra 1, e destra 4,